Negli episodi precedenti Cazzo Sto qui da un secondo Mi dispiace Questo è un cazzo piccolo amico No guarda non ce la facciamo No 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 Puoi andare a prenderlo Sposterò i miei impegni Vediamoci a prato Perfetto allora ci vediamo a prato Ok ciao Allora questo tizio è indietro di 300.000 mesi con i pagamenti Ti ha una barca da 6 dollari Sono pronto Diamoci da fare Ascolta prezzo il tuo cazzo Dico davvero Ma prova a rilassarti Smoke weed every day Davvero enorme Sì E lei 1000 1091 601 Però nel vialetto non c'è Magari è sul retro Come cavolo faremo a cacare la barca? Ok fratello ho un'idea Montami sulle palle e dimmi se vedi la barca Oh no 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 Non riusciresti a reggermi Coraggio Posso aiutarvi? Va tutto bene Tremondri mozioni Siete qui per la barca di Tyson Può darsi Andate al porto di Grazie lo faremo Ciao Jerome Ciao tesoro Come stai? Come va il corso di moda? Ti promuoveranno? Fo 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 alla volta Bugiarda Bugiarda? Bugiarda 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 Non hai mai partecipato a nessun corso Cosa? Ma che dia... Pony Si chiama così esatto? Come hai fatto ad avere queste foto? Ho assunso ad un investigatore privato perché ti seguisse Mangiare patatine con lui ti fa rire Aveva fatto una battuta Su cosa? Sulle tettine Che stai facendo qui? Entri a casa sua Tesoro io... Cosa Sosa? Io mi sentivo sola Bene Lascia che ti dica una cosa dolcezza Emo no Neri Nessui No Nemmeno Io Non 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 Ti ammi ma Gimè Poyomo Che incazzi e tu scazzi infila le gitte se in cura Ammo Sosa Grappi Tras Gimè No Gimè Gimè Si Stredo Poyomo E dai Ok E una cosa Ridammi subito il mio pizzello Geroma stai esagerando Per l'ultima volta Dammi pizzello E' finita Come vuoi Miss Si miuta fermindo Jess E mo' ga rimanghi sulla Domana fangula Oh ma da dove viene questa musica? Spegni quella musica ti prego Se ho capito Oh Adi Cerchiamo una socca Prego Troppe socca tutte insieme deve essere qui Ci siamo bello Ok ascolta ora parcheggio Ora scoltrecheggio E' una puzza incredibile Ok quando trovo la barca ti avverto e poi ce ne andiamo Si va bene Bernice Si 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 Bella si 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 ecco fatto Ci siamo Il numero da lei è chiamato Potrebbe essere morto Ehi Ehi lascia stare la mia socca Che g*** fai? Porta il tuo c*** giù da quel c***o Adesso me lo sesso Prima devi cantare con me Bello Ehi Bernice che devo fare? Dannazione Hai notizia di Eddie? Il dottore dice che Ma deve restare una notte clinicamente morto Wow Che g*** fai? Che g*** fai? Ehi